sei stato un po' amnato ok non gli occhi così non devi pregare la mecca aperti vai oh la due per la tre bravi oh dai bene ok ok dai andrea ok le mani le mani presa il petto più tesa la palla e poi devi passarla duro io la puoi mettere in cielo passare al compagno la palla non gancio dall'alto bene bene bravo gabri ok guardi guardi quando saranno niente e tu dormivi oh la fuori le braccia è concentrato ragazzi dovete svegli svegli hai perso anche un tempo perché guardavi di là attenzione le mani bravo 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 sono a testa nel mezzo delle braccia leone hai guardato? sicuro? bravo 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 leone bravo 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 vai pronta e ne va dai, tu le porta veloce hop pie, passala ok, e tu le porta eh ok forza dai ok bravo ok Ok, hai fatto bene. Vai, isoltale! Diagonale? Hop! Proppo a colpa, che ti cinchio dato? Eh, non voglio altro che... Sei dato bene, poi ti cinchio... Vai qua, veloce! Ah, non riusci di foto via la parata...